Ma c'è qua, ma c'è qua, ma ciao Mi so C***o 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 T***o Bentornati ragazzi su un altro gameplay spavillante Dov'è? Turok Facciamo un breve intro Turok che è un videogioco incredibilmente sconosciuto per me, non lo so Mi so È bellissimo Non lo conosco, non mi ha detto che non mi piace, ho detto che non lo conosco Mi auguro a legge di Turok New game, let's gooo Che bello Io ho giocato troppo, però sto gioco Mugello? Dai, non il Mugello Ah, da, pelle rossa Oh c***o Che bella grafica paccusa In generale c***o è la chiave nello scuro, bam Vediamo sfocato o vedo io sfocato? Porco due la grafica è brutta eh bro? E' 640x480 Ma poi adesso no, adesso è sfocato per me E' di Bupal Eh Auto aim, no, off dai Bello, bello Violent off Violent off Dai, dai Vai, spiattalo No, ma zio, ma puoi mai lanciare una freccia a un gigante? Ma dai, non gli fai niente Oh, oddio Si è arrabbiato Guarda lì, se c'è uno col fucile Guarda che roba Ma sento dei suoni strani bro No Ah Beh, però è più grosso questo Porca Ma zio Bello Bello Questo è bello Oh, lì, una scimmia Ma no, no, che scimmia Devo solo aspettare il momento No, non sei proprio C'è respiro Oddio Oddio Porca gioia, ho un shotato bro In gola, ma dai, ma sei il nome di giugolare Sì, sì, ho preso la giugolare Sì, ho preso la giugolare Arrows Hai ragione Vai Con la coda, con la coda, però vai via No, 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 non fa niente Questo qua è il vivolo Questo è il vivolo Sì, ma prova Mi spara Ma lui spara Ma è questo Ma dov'è? Ma dove è saltato fuori? Ma però, dove è saltato fuori? Ma non è vivo Vai via Vai via Mi che gli ho staccato un altro Questa è bellissima Tutte le donne dove potevi decomporli, bro Guarda che roba Si era capito dall'inizio Sì Guarda che roba E l'hai sotterrato Bellissimo Questi capretti puoi ammazzare tutti No, no, no No, questo però non si amputa Eh, grazie al cazzo Guarda che cazzo Lasciali stare Sì Guarda che bello Lascialo stare È bellissimo Vai via Andiamo a vedere l'arcobaleno da dietro Eccolo Guarda che affattissimo Che bello Non c'è un cazzo, bro Che non è proprio niente Pensa di essere ingosto sushi Ma non c'è niente Ma che palle Sembra, sembrano le mutande di Ken Lascialo stare Aaaaaah Un boscata Un boscata Un boscata Da medikit Neat pistol Ah, colpi pistola Ma la mia che la pistola Eh, Neat pistol No way Non c'ho la pistola Dove cazzo io andavo E' qua E' qua la pistola Bro, bro Dov'era? Dai passare Eh vabbè dai Unlucky Unlucky Questo tuo modo di Ma l'ho visto Di evitare Di breccare E' bellissimo Vai c'è qua Ma c'è qua Ma ciao Mi so Dai dai Non mi raccare già adesso Vabbè non ti vengo Poi devo ammazzare qui Ne vale una vita? Ce l'ha reso Ah bello Ce l'ha reso E l'avevo ammazzato Il pistol Devi riprendere a terra Mi spiace Eccola qua la pistola Porco Ma così da lui Questo Pistola Porca proia Ma no questo era Il cervo no Il cervo porco 2 Comunque l'acqua Vedendo e scherzando E' pacca Perché sembra quella Di super mario sunshine Ma incrola la cosa dura Quale cosa mi ricordo Eh però se non l'apri No merda Dove devo andare Non si puoi bucare la pistola Inca questi ti fanno male Bronte saure Questi ti fanno male Se li colpisci Vado Vai via Vai via È un transatlantico Vai lì Dov'è? Qua L'aliana Yes Cosa c'è qua? Niente Niente Sali Sali Dai Mi so Mi so cioè Un qua mi ricordo Devo saltellare sopra i Così di pietra Non ricordo Per avere quello Per Vado E qua adesso c'è un'orda Orda folle Eccola i l'orda L'orda Inizia Questi cazzo di macacchi di merda Fanno malissimo No Sono babbulini Aaaaa Poverini Aaaaa La spamma tutta così La donna che è massaggio Oddio L'hanno ucciso bro L'hanno masserato Guarda come lo sto schivando L'ho masserato Viva Eh Chissà cosa si sarà aperto Dovino un po' Il cuore di un brontosauro Ha ha Chissà Eccolo lì Vai Qua come un vero boss C'è come Un canienkaka Sai cos'è un canienkaka No cos'è? È un moicano Ma c'è caricamento qua in mano Un moicano Non c'è caricamento Mi trovo? Ah non c'è caricamento Stai morendo Dovevo ragionarmi quindi Lo sigge no? Si si Merda Eh va bene Fatta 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 Questa è lo 200 litri C'è giù il bambino Oddio dai questi si troppano tutti qui Ma questo si fa una poco storto Come un buon moicano Un canienkaka Devo provare l'auto aim Scusa Grazie Auto aim Scubito bro Bello Ah ok adesso il tiro più conosco Guarda che diventi di opano Lo sterminatore di retto Guarda che roba Questi robocassi No si arrede No no si arrede Automira Automira Guarda l'automira Incazzecchino Il cazzo c'è No dov'è? Dov'è? Nascosto dentro un warframe gioco Si arrede Si arrede Si arrede Mi piaci se ti muovi E allora Movi Sì Un uomo Un uomo Un uomo Bellissimo Bellissimo Ultradepined Invece è bello comunque prima l'olena parte volata ma questo è scoperto dove ha preso avate questo tuo posto copiato spudolatamente tu rock avatar bellissimo bello stella pilota della parte la stessi volante impazzire ha visto che è successo noi si è in canta c'è no poco a volontà ripeto poi non c'è il sistema di via per un cazzo di niente si chiama f1 non lo fai non lo sai facendo ma non lo fa e no comunque non è reattivo per niente non sei parte con il coglione come un in ha sentito ai amori amori a un in cannavaciuolo questa è la versione master chef dai la sfiorata no zio ha appena salvato ma è completamente controllo io sto muciendo tutti io che avrei fatto l'occhialzo ma perché se va in piccata di un paese niente da fare un dici a sé bro mica ma è andata in piccata così non sapevo la prima volta che mi chiamano ma se ti ti fulla energia a seconda della ricarica si e sto i traspi delf ottima buono BAM minchè ti sei perso l'hai shottata eh ma c'è l'auto aim bro questo è il boss bro ma che no no ce ne sono migliaia che si vanno ad uccidere ma è perché non lo prende mai ma la continua è ad uccidere l'auto che mini boss bro adesso è un continuo spazio temporale Nel continuo spazio tempo grande non da un genio non da un genio Mamma mia che il nome di tutti fa! Fate qualcosa! Fate qualcosa! No, ti prego, non mi distrarre che già mi... È difficilissimo, bro, ma ci vedete che stai sudando freddo Ah, vai, dici un camoscio Camoscino! Prendilo, prendilo, ti serve Salvo! Zio, ma hai visto che è letale che non mi posso avvicinare? Oh, guarda, è pieno di suoi tirapiedi di merda Oh, ma guarda quanti sono! Sono infiniti, bro, sono infiniti Non so neanche dove sparare a sto stronzo A lui, al corpo, al corpo, sta già fumando, buono, buono, buono Zio, ma ci sono i tipi lì Ma lascia stare al corpo lì, per dirlo Non ho più rocket bounce Vabbè, tu spara, overdrive, vai Oh, dai, ma qualche merda Provare tutte, vai Pianto di salvataggio ce l'hai Eccoli qua, overdrive Overdrive, dai, almeno questo, cazzo Ah, camoscio Ah, sotto c'è l'overdrive, vai Andiamo al boss Ragazzi Tate tranquilli, eh Dove cazzo è lui? Eccolo là Esatto, uso su lui, vai Ale Guarda che, non lo stai colpendo, bro Eh, perchè non mi fa andare più su, non mi fa andare più su Ma che falle! Eh, non mi fa andare più su Vai, vai, dagli secco E rompì l'interiatore, rompì quelle Ma che fine ha fatto l'auto aim, porco due Non c'è niente, non c'è più Mai stato, bro Knockout! Knockout! Ma forse sparare i fucili, bro Ma che cazzo ne so, però non sparerà quelli Uno, due, vaffanculo Li ammazzati tutti Che giocata ti sei fatto? Ultima a sparare, gli è l'overdrive Ma comunque li ha ammazzati tutti Ma si, infatti adesso dai, muore Oddio, boom FUN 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 I lemboli Lascia li stare I lemboli, sì certo, ma guarda come i belli giocavosi sempre Scappano, hanno una paura forduta Si, in realtà non ti guardano mai, è vero Non gli hanno disegnato lo sprite dalla parte opposta Quindi loro non possono vedere così Però hanno un vettore Ma che senso? Cosuda Mamma mia! Bellissimo, questa modalità che si piega, è pieghevole come sniper. Ma stai tranquillo, ma perché c'hai i tremori di mia zia? Io così miro. Io miro sempre col movimento del corpo. Col Parkinson, sì. Ma è una levetta a posto, zio. Sembra una pistola di Star Wars. Sì, è vero, sembra il blaster di... Granate! Solo granate. E queste qua, cosa puoi fare? Madonna, raga. Hai capito? Minacciosissimo. Stavo cercando quel... Eh! Ah, così si attacca. No, mi si è attaccata. Oh, oh! Survival! Eh, qua, zio. Batai, raga. Allora, cosa serve lo sniper? Non serve niente. Ma non è scappato, guarda qua. Poveraccio. No, quello lascia lo stare. No, no, devo farlo fuori, zio. Sì, sì, sta soffrendo. Devo, devo... Sta soffrendo. Ah! Sta soffrendo. Corro fine alle tue sofferenze. Ah, ah! Oh, finito i colpi! Dai, bro, bello. Sì, ok, hai ragione, hai ragione, hai ragione. Hai ragione, hai ragione. Hai ragione, hai ragione. Me la gioco tu, me la gioco, me la gioco. Vai, te la giochi, te la giochi con la spada. Me la gioco. Te la giochi. Vado! Esco! Vado! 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 Ah, ma io ti pego, spero. Vado, bello. Sì, questo ce lo merita. Ce lo meritano, eh, bro. Tutte e due fatti. Sette di vita. Avevo sette di vita. E con questa possiamo andarcele con dignità. Avevo Geronimo! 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 Flot twist. More, non vuole morire fino all'ultimo. Urlo con the lag. Cheap, vi mettiamo la cheap qua. Ragazzi, è tutto così. Alla prossima. Deca di. Ragazzi, la cosa sia la dàpia in quel momento. La mia città in quel momento. Mi sopa, non puoi più con la condanna. Mi sopa, la mia città in quel momento. Bara, fa parte da un città.